Amici di Notti Brave, tre settimane fa abbiamo inaugurato la decima stagione del Mama Ines. Questa sera però festeggiamo il padrone di casa che compie 40 anni. Auguri Massimiliano da Notti Brave e da me Sabrina. A voi servizio. Tanti auguri. Massimo. Ciao. Ciao, ci vogliamo bene. Per me questo è un giorno molto particolare, molto importante. Un po' di emozione e anche le città in questo momento. È un traguardo importante, 40 anni. Beh, direi proprio di sì. Questo compleanno per me rappresentava molte cose, sia personalmente lavorativamente. Ci tenevo veramente tanto a festeggiarlo in un certo modo. E nel pre-serata e poi con le persone dopo una torta insieme a tutti quanti. Ai miei soci stasera, che stasera è il sabato latino, che insomma ci tenevo particolarmente. Noi te ne auguriamo, ti facciamo un grosso in bocca al lupo e tanti tanti auguri per il tuo compleanno. Tanti auguri e visto che sei qua, un bacino. Tanti tanti auguri di cuore, perché poi voglio dire, un zappatore non sa ascoltare la mamma Ines. E quindi io gli auguro questo, di continuare a ricordarla per anni e anni e anni. E quando poi ci chiamo ci fa piacere. Però no, ogni dieci anni però. Eh, esagerare. Tanti auguri, Massimo. Tanti auguri, Massimiliano Iovine. No, si grave. Me aleje de ti sin mas, fu un cobarde yo lo se, destruyendo la confianza que me amia tanto a ti. E ora che volvi a mi, vi a tu lado otro amor, e mi tardi comprendi che fu una tonta decision. Come extraño tu sonrisa, iluminava iluminava il existir. I ormai tanto a ti. No, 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 no. No, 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 vi a tu lado. I ormai tanto a ti.